I decreti del governo e i DPCM davano delle opportunità di chiedere per quelle attività che erano in difficoltà come la nostra degli incentivi, dei bonus, e quindi lo studio ha fatto richiesta normalmente. Quindi tutta questa onda mediatica, che capisco perché c'è una caccia alle streghe, perché capisco la questione politica, ma io scinderei le due cose, perché qua noi dobbiamo far sbarcare il lunario. Da qualche ora il vicepresidente del Veneto, Gianluca Forcolin, è nell'occhio del ciclone assieme ad altri due consiglieri regionali della Lega per la richiesta del bonus Covid. Un atto legale ma ritenuto decisamente inopportuno per chi percepisce già un sostanzioso stipendio pubblico. Forcolin però afferma di aver partecipato alla richiesta in quanto associato di uno studio di tributaristi di San Donà di Piave, in cui lavora da 30 anni assieme a 2 colleghi e 7 dipendenti, messo in forte difficoltà dalla crisi coronavirus. Questa è una macchina che rodata ha un costo mensile, e quindi non abbiamo fatto altro che chiedere quelle che sono le opportunità che appunto vengono date. Mi verrebbe da fare una domanda a rovescio, che è quella di dire: ma io sono un peso per i miei soci, perché se non debbono chiedere nessun bonus, nessun incentivo, divento veramente un peso. E allora la politica serve e può fare anche un'attività professionale e imprenditoriale, o ci deve essere il politico che vive solo di politica? Perché poi quella è l'altra accusa che ci viene data, no? Questo era un ragionamento che lei aveva già fatto all'epoca. Certi suoi colleghi hanno detto: beh, noi non lo sapevamo, sono stati i commercialisti a inoltrare la richiesta. Nel suo caso comunque lei era a conoscenza di questa richiesta e si era quindi posto il problema se fosse il caso di inoltrarla o meno. L'abbiamo chiesta in quel momento, sinceramente eravamo in oggettiva difficoltà, e tutte le occasioni che arrivavano e abbiamo fatto per i nostri clienti l'abbiamo fatto anche per noi. Gianluca Forcolin ha 51 anni, ha sempre militato nella Lega. Nel 1993 esordisce come amministratore nel comune di Musile di Piave, di cui è stato vice sindaco, assessore, quindi sindaco dal 2007 al 2015. Negli stessi anni viene anche eletto deputato alla Camera. Dal giugno del 2015 è vicepresidente della regione e assessore al bilancio. Una lunga carriera che potrebbe fermarsi qui. Il segretario della Liga Veneta, Lorenzo Fontana, ha detto che alle prossime regionali non ci sarà posto per chi ha chiesto il bonus Covid. Io sono sereno dal punto di vista sia amministrativo che dal punto di vista politico. Certo non è una pratica inevasa, perché poi è rimasta inevasa, a scalfire quello che è stato il mio impegno in questi 5 anni, dove ho corso in lungo e in largo per il Veneto, sono stato assieme alla mia gente, e quindi questo è il mio biglietto da visita. Per le scartoffie, per le istanze e per quant'altro deciderà il partito, io mi metto a disposizione.